La frustaci Sales, la mette dentro, riparte il Vodafogo Franco Paratrale per il vero orizzonte Frustaci Pepe Pepe, ancora lui Pepe, prova il destro, palladino E poi frustaci La finta, ancora frustaci, scivola Poi fai ella Calabrese Pepe, ancora lui Prova la finta, Riccio Riccio Padone dentro, deviato Romano Lo stop Broca-ronca Calabrese, vai là fuori Riccio Riccio Castiglione Prova a girarsi Allarga per Trimarco Allarga per Trimarco Poi c'è il pallone dentro Lo stop, prova poi la conclusione Conclusione Cororiccio Cambia tutto Trimarco non riesce a stoppare Faro che termina fuori Faro laterale per il bel orizzonte Per il bel orizzonte Per il bel orizzonte Frustaci Pepe Faro laterale per il bel orizzonte Per il bel orizzonte Per il bel orizzonte Per il bel orizzonte E' partuto Per il bel orizzonte Per il bel orizzonte Frustaci di testa Palladino Pallone dentro Se lo chiude i faielli in angolo, se c'è un calcio in angolo, c'è il pallone dentro, puoi farla fuori. Il pallone dentro lo recupera Pepe. Palla laterale per il bottafuoco, Pepe, Pepe l'ha finita, prova ad allargare per frustarci, palladino blocca. Non c'è il pallone, per Riccio, Riccio, sinistro, palladino blocca, calabrese, Pepe, frustarci. Frustarci, serve calabrese, c'è l'intervento, poi c'è la chiusura di Castiglione, quindi Riccio. Bove, in avanti recupera Pepe, Faiella, far laterale per il bello orizzonte. Sales, pallone per Faiella, prova il destro anticipato da Trimarco. Calcio d'angolo, calabrese, romano, non ci arriva Trimarco. Trimarco, Riccio, lo stop sinistro, far laterale per il bottafuoco. Ricomincia. Ancora il bottafuoco con Riccio, che prova ancora. Palla in angolo. Rago, fatti vedere lì, Rago. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. Non c'è l'acqua, non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. A chi è l'acqua? A roppo. A roppo. A roppo. Castiglione, c'è la parata. Anche per quattro. Ballone dentro, c'è il tocco, balle in fa laterale. Faiella, Frustaci. Frustaci, Pepe. Pepe, ancora cercare Frustaci. Far laterale per il bottafuoco. Trimarco. Ricceve Castiglione. Ballone per Riccio. 13-9. Trimarco, lo stop. E poi calcio d'angolo per il bottafuoco. C'è il grosso stacco di Calabrese. Sales. Pepe. Pepe, chiuso da Trimarco. Poi Castiglione. Ballone per Riccio. Riccio. Il sinistro. E palla alta. Palladino subito per Faiella. Calabrese. Recupera Trimarco. Trimarco. Chiuso da Frustaci. Fai laterale per il bottafuoco. Riccio. Castiglione. Dentro per Riccio. Riccio sinistro. Palla ancora alta. Cosa c'è? Stavo in un'altra parte. Pepe. Riccio recupera. E riparte. Riccio. Romano tocca. Palla sul fondo. Sfera il gol del vantaggio e il bottafuoco. Con Marco Romano. Frustaci. Faiella. Sales. Pepe. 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 Mandela così. Pepe. Mandela così. Pesce. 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 Capace. Io ti fico sull'ombro. Caccia di punizione per il bel orizzonte. Pallone toccato. Prova. Sales. Palla sul fondo. Bravo. Pallone toccato. Pallone toccato. Pallone toccato. Va a battere Palladino. Castigione. Castigione. Trimarco. Pallone toccato. Frustaci. Cisales, ancora fa laterale, Bove, riparte all'indietro, c'è il pallone per Castiglione, la finita, ancora Castiglione, in mezzo a due Castiglione, destro sul fondo. Attenzione, la palla dentro, c'è il tocco, Trimarco sul fondo. Pepe, di tacco, Calabrese. Destro deviato. Pettiamo a Marco. Marco, Marco. Marco. Pepe. Paella, prova ad aprire, allora frustaci. Rilassi in avanti. Pepe. Pepe. Marco. Solo. Cales, destro, palladino in angolo. Pepe. Pepe. Pepe, la finta. Pepe. Pepe. Cabrese. Allora, Trimarco, fallo laterale. Sales. Faiella. Trimarco recupera. Allora, Trimarco. Il sinistro. La parata di Ronca. Non è finita. Allora, Trimarco. Poi, Bove, destro. E ancora Ronca. Mette in far laterale. Dipende che è quello. L'opera di mezzo, l'opera di porto, la scopo, la scopo, la scopo. Allora, dentro, stacco di Riccio. Ronca. Bove. Ziccio, il destro, alto. Fussaci. Faiella. Del fallo di Pepe. Castiglione, Riccio, si gira Riccio. Castiglione, Castiglione, il destro, calcio d'angolo per il Botafogo. Marco. Trimarco. Poi prova Riccio al volo. C'è il fallo di lui. Calcio di punizione, Botafogo. Riccio, Castiglione, palla dentro. Grandissima rete. Da fuori aria Castiglione, il destro, prima sul palo e poi dentro. 1-0 Botafogo. Ora, blocca Palladino. Calma, calma. Palla però in far laterale. Calma, Peppi, calma. Pepe, Trimarco recupera. Trimarco, uno contro uno con Ronca. Trimarco, prova a saltarlo. E c'è l'intervento di Ronca. E poi calcio d'angolo ancora per il Botafogo. Calma, facciamo con Ronca. Calabrese. Riccio. C'è la chiusura di Frustaci. Poi rimpallo, recupera Riccio. Riccio, è stata rimessa laterale per il bello orizzonte. Bravo, bello. Calabrese. Ancora Calabrese. Calabrese. Chiusura di Castiglione. Fa laterale per il Botafogo. Bove. Castiglione. Il pallone dentro c'è la deviazione. Poi Ronca. Fa laterale. Pallone dentro Bove. Trimarco. Ancora dentro per Bove. Riesce a toccare. Però sarà a fare laterale per il bello orizzonte. Calabrese. Sales. Pepe. Faiella. Ancora per Sales. Troppo largo. Fa laterale per il Botafogo. Bove. Ancora Bove. In avanti chiude Faiella. Poi Calabrese. Calabrese. Chiuso da Castiglione. Quindi Riccio. La finta. Il sinistro. Ronca in angolo. Non c'è l'amore. Attenzione. Palla sul fondo. Frustaci. Faiella. Calabrese. Calabrese. Pepe. La finta. Ancora Pepe. Prova a girarsi. Riparte allora Trimarco. Poi Bove. Bove. Si allarga Riccio. Stacco di Faiella. Quindi Sales. Ancora per Faiella. In avanti Castiglione. La finta di Castiglione. Che poi riparte. Castiglione. Fa radrare il Botafogo. Frustaci. Intervene male. Trimarco. Ancora Ronca. Grandissima. Ancora la sua parata. Trimarco. Ancora Botafogo. Palladino. Mette fuori. Pepe. Ancora Pepe. Va sul fondo. Il destro dentro. Falla laterale. Bell'orizzonte. Buone C. Buone C. Sales. Pallalta. Castiglione. Mezzo po' coprì. Sotto dentro. Sotto dentro. Pallone dentro. Il palo. La parte di Riccio. Sotto dentro. Pruccio. Facci mano. Pruccio. Sales. Il destro dentro. Calabrese. Grande salvataggio di Castiglione. Non è finita. Pepe. Pepe. Ancora lui. Si gira Pepe. Calabrese. Pallone dentro però. E uscite il pallone. Va bene, va bene. Trimarco recupera Frustaci. Faiella. Frustaci recupera Riccio. Bove prova il destro. Sul fondo. Riparte il bel orizzonte. Calabrese. Pepe. Pepe. Ancora Pepe. Destro deviato. Arriva Calabrese. Grande parate di palladino. Il cross a Trimarco. Trimarco. Passa. Grande numeri di Trimarco. Che poi va via. Palone che non è uscito. Trimarco. Ancora lui. Grande cavalcata. Può serve Riccio però. Capisce tutto Faiella. Che riparte. Pallone per Pepe. Fallo laterale per il Botafogo. Regio. Attenzione. Prima di partire ancora il Botafogo Riccio. Riccio. Il sinistro. Barone laterale. attenzione frustaci faiella sales pepe scatto di calabrese pepe le finte e poi sbaglia farla tirare per il botafogo la conclusione puoi chiudere faiella quindi calabrese calabrese vanno in far laterale attenzione riccio calabrese pepe sales sales pepe all'indietro ronca sales ancora per pepe pepe ritorna su luigi sales il pallone dentro riparte il botafogo bove ancora a botafogo con Castiglione ancora a bell'orizzonte faiella faiella cambia tutto frustaci quindi Trimarco riccio ancora per Trimarco 2 a 0 per il botafogo prima Castiglione e poi Trimarco 2 a 0 riccio palla deviata ronca mette in angolo calcio d'angolo riceve riccio ancora Trimarco riesce a mantenere in campo Trimarco le finte poi riparte poi riparte bove palla per Riccio si gira Riccio Riccio c'è il fallo di frustaci sul Riccio calcio di punizione per il botafogo finisce qui il primo tempo 2 a 0 il botafogo Castiglione e Trimarco Marco alzì ora riprendisco se non mi fa lo calzetto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pepe, ancora per Sales, prova la finta, recupera però, Trimarco, velocissimo, Trimarco, Trimarco, chiude il frustaci. Grazie a tutti. Scopero di Riccio, poi Trimarco, Bove, Riccio, Riccio, la finta, poi riparte ancora da Bove, Riccio di tacco, blocca ronca, poi Sales, in avanti, fallo laterale. Grazie a tutti. Calabrese, Calabrese, Pepe, ancora Pepe, pallone dentro, sarà a fondo per il Votafogo. Riccio, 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 Trimarco, Trimarco, Castiglione, Trimarco, Riccio, Bove, la finta, poi va via, ancora Bove. Palone per il Votafogo. Riccio, rimpallo, rimpallo. Riccio, ancora lui, la finta, sinistro, fallo laterale, Bove, ancora lui, la finta, sinistro, fallo laterale, Botafogo. Riccio, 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 sinistro, Riccio, sinistro, sul fondo. Calabrese, Calabrese, Pepe, Pepe, ancora lui, la mette dentro, Sales, salta il portiere, poi Calabrese sbaglia l'incredibile. Riccio, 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 cosa sbaglia Sergio Calabrese? Sono davanti alla porta. Sfiora il 2-1, più che sfiora si mangia il 2-1. Riccio, recupera Calabrese, poi Frustaci, Faiella, in avanti senza problemi per Palatino. Riccio, vai, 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 vai. Attenzione, conclusione, fallo laterale per il Botafogo. Fallone dentro, recupera Calabrese, va via, ancora Sergio Calabrese. Sales, per cercare Pepe, recupera Trimarco. Fallo laterale per il Belorizzonte, Sales, Pepe. Pepe, Pepe, chiuso da Castiglione. Fallo laterale per il Belorizzonte. Calabrese. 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 Faiella. Faiella sul fondo. Cambio di gioco, Trimarco. Cambio di gioco, Trimarco. Faiella. C'è il recupero. Romano, recupera Calabrese, ancora Romano. Sbaglia. Quindi Faiella. Pepe, scatto di Calabrese. Lo serve Pepe. Calabrese. Palladino. E poi chiusura di Bove. Fallo laterale per il Belorizzonte. Frustaci. Sales. Frustaci. Cambia tutto. Faiella. Calabrese, grande stop a seguire. Pallonetto. E palla fuori. Incredibile. Pepe. Si gira. La mette dentro. Sales. Chiuso da Castiglione. Calabrese. Faiella. Pepe. Il pallone dentro. 4 palladino. Calcio d'angolo. Calabrese. Romano. Pepe recupera. Riccio. Salas. Faiella. Pallone dentro. Calabrese. La mette. Chiude allora. Poi ci rilancia in avanti a cercare Romano. Che non ci arriva. Ci rilancia in avanti a cercare. Prostaci. Palla dariale per il Boffoko. Contro Baelorizzonte. Riccio Palla deviata Palla laterale Riccio Palla laterale Pallone dentro Calabrese Si fa vedere Pepe Calabrese Pallone per Sales Non ci arriva Castiglione Prova ad allargare Calabrese C'è il recupero Ancora rimpallo Calabrese Sales Dentro Pepe Chiuso da Trimarco Riparte Castiglione Tutto solo Riccio Castiglione Capisce tutto Frustaci Sulla tua Bravo Siamo tre Allora Calabrese Allora Calabrese Calabrese Si allarga Pepe Calabrese Faiella Sull'esterno della rete Si mangia ancora un gol Il bel orizzonte Calabrese Calabrese Faiella Faiella Faiiella Attenzione pallone dentro C'è la chiusura Pallo laterale Pallone sul fondo Scrivella Mi salvi Mi salvi Scrivella No Trimarco Ho discordato Scrivella Pallone dentro Riccio Chiude Sales Sarà calcio D'angolo Per il Vodafogo Attenzione Romano Non ci arriva Calabrese Non riesce A mantenerla in campo Frustaci Sales Economic Scrivella 到 Com' no Bis Amore Com' no Lo Prima Amore B Cop Smile di più. Fajella Sales, Fajella, Pepe lo stop, Pepe chiuso, ancora Pepe, difende palla chiuso da Bober, Bober Romano anticipato da Frustaci, poi Fajella, Calabrese, Calabrese prova il sinistro, palla in far laterale, Fajella, Romano, ancora Fajella, poi mette giù Trimarco, recupera Calabrese, pallone per Pepe, uno contro uno con Trimarco, va via Pepe, il destro sul fondo, Palladino, Castiglione, Castiglione, Fajella, Pepe, Pepe va via, Pepe, il destro, Palladino, Simo, occupagni a me, Simo, Simo, e sta facendo. Non è io a stroppiare di quando venire bene. Aspettate, fare un altro tiro.